E a proposito dei gatti randaggi, sono. Sono l'apostolo lasciato fuori dall'ultima cena, sono il garibaldino arrivato troppo tardi allo scoglio di quarto, sono il messia di una religione in cui nessuno crede, io sono l'escluso, l'outsider, il maledetto che non cede, sono il protagonista che muore nella prima pagina, sono il gatto guercio che nessuna vecchia vuol carezzare, sono la baesta idrofoba che morde la mano tesa per pietà, io sono l'escluso, l'outsider, il maledetto senza età, sono l'onda anomala che porta via asciugamani e radioline, sono il malinteso che fa litigare, sono il diavolo che ha schivato il calamaio di Lutero, sono la pellicola che si strappa sul più bello, io sono l'escluso, l'outsider, un chiodo nel cervello, sono la pallina del flipper che cade un punto prima del record, sono l'autorete all'ultimo secondo, sono il bimbo che ghigna contro le sberle della madre, sono la paura dell'erba che sta per essere falciata, io sono l'escluso, l'outsider, questa pagina strappata.